I miei genitori si sono separati quando avevo quattro anni E sono stato cresciuto da una zia Non dimenticare quello che ho fatto per te Ora saresti in un orfanotrofio A 16 anni incontrai mia madre Lei ti farà del male Il tuo futuro è il nulla La chitarra va bene come hobby ma non ti darà mai da vivere Metto su un gruppo rock and roll Vi ho scelti per la mia band Sono John Paul Orizzontale dal gomito Muovi su e giù il polso Muovi su e giù il polso John, sii serio John, è arrivato il tuo amichetto È il mio Luca Labbadiolli Se vogliamo provarci dobbiamo scrivere pezzi nostri Io veramente scrivo Storie Poesie insomma Aggiungi la musica e suono canzoni Pronti? Io e mamma abbiamo fatto due chiacchiere a cuore aperto Si, ha detto che tu mi hai rubato Tua madre se ne andò Tu hai scelto di prenderti mio figlio Allora ragazzi siamo pronti Parto per Hamburgo E vai con il nuovo gruppo Come si chiamano? Ti interessa? No, sono tutti uguali per me No, sono tutti uguali per me